Bonjour à tous, bienvenue dans Échecs et Maths, spécialement consacré cette semaine au Corsican Circuit. Con tempo estivale, o Teatro di Bastia ha accolto la 22esima edizione di Corsican Circuit. Per via di vacanze scolari ritardate, l'avvenimento si svolge quest'anno durante poche ore. Eppure, 4 tornei sono stati giocati. Bisognava dunque un'organizzazione a un millimetro. Il primo è il trofeo dei giovani BNP Paribas. Parecchi atleti e partenari erano presenti per il lanciamento di questa competizione. 186 scolari da 7 a 16 anni ci hanno partecipato. Si sono disputati parecchi premi. I favoriti giocano in club da poi parecchi anni e fanno una corsa in testa. Ma ogni pochi possono pretendere ai premi e sono numerosi per ogni categoria d'età o di puntiello. Decine di vincitori hanno così ricevuto, non la scena di un teatro, tavolette, console, giochi, coppe, libri. Primo di lista al principio, o astiato Giambattista Guazzelli compierà di nuovo primo all'arrivata. Subito, seguita la giostra principale a più dotata, l'Open Oscarò. Dell'entrata in dell'arena per una cinquantina di maestri e grandmaestri internazionali. Fra essi, parecchi campioni d'Europa, un molteplice campione di Francia e anziani vincitori di Corsican Circuit. Si mischieranno con l'Amadori per provare di strappare una piazza in dei 16 qualificati al Corsica Masters Orez. Il giovane ostiato Nabil Buslimi è stato impressionante in da prima giornata. Per bene a ottenere la parità e a combattere tutti i maestri e grandmaestri che lo rodeano. Pertanto, grazie a una fine di torneo tremenda, di un altro astiato Julien Morison che compierà primo corso con 6 punti 99. Per quelli che hanno vinto un'onda, ferma un'altra possibilità, con un'altra competizione, il Blitz Coca-Cola. La cadenza è terribile, con solo 3 minuti a bandola. Le mosse devono essere quasi istantanee, per il più grande piacere degli spettatori. Sorridimo ha fatto l'affare di un giocatore meglio classificato d'America sottana, il venezueliano Eduardo Iturrizaga, che si impone. Olympiade 2018 à Batumi, Caruana joue contre Gelfand. Les pièces lourdes, tour et dame, sont les pièces les plus puissantes de l'échiquier. Lorsque vous attaquez avec les pièces lourdes, la règle d'or est d'ouvrir les colonnes. Ici, il y a 2 mates possibles et Caruana va choisir le plus élégant des deux. Tour en F5, échec au roi. Un très joli sacrifice de tour pour ouvrir la colonne. Pion prend tour. Dame prend pion, échec au roi. Le roi recule. Notez que le sacrifice a ouvert la colonne pour la tour blanche qui va maintenant s'engouffrer dans la position noire. La chasse du roi commence. Tour G7, échec au roi. Si le roi descend en D6, alors tout simplement, Dame D7, échec et mat. Donc après tour G7 échec, le roi monte. Dame C8 échec. Dame D8. Les blancs jouent et font échec et mat en 2 coups. Dame C6 échec, bien vu. Dame D7, seul coup. Dame prend D7, échec et mat, bravo. Vous aussi, quand vous avez des pièces lourdes, cherchez à ouvrir les colonnes. Cela donne de l'espace à vos pièces qui peuvent alors plonger dans la position adverse et faire échec et mat.